il paesaggio della mia infanzia non fu la terra, bensì la fine della terra. Le fredde, salate, fluenti colline dell'Atlantico. A volte penso che la mia immagine del mare sia la cosa più chiara che possiedo. La raccolgo, povera esule, come le pietre della fortuna che solevo raccogliere, violacee con un cerchio bianco tutto attorno, o come una conchiglia turchina di mitilo con il suo interno iridato simile all'unghia di un angelo. E in un flusso di ricordi, i colori si fanno più profondi e brillanti. Il mondo di allora respira. Un respiro. Ecco la prima cosa. Qualcosa respira. Io forse... ho il respiro di mia madre. No, è qualcos'altro, qualcosa di più grande, di più lontano, di più serio, di più stanco. Così chiudo gli occhi e mi abbandono. Sono un piccolo capitano di mare che fiuta il tempo della giornata. Colpi di maglio contro il molo, una mitraglia di spruzzi sui coraggiosi geranei di mia madre o il collante sciacquio di un vasto specchio d'acqua che pigra e gentile muove i granelli di quarzo sui suoi bordi. Mani di donna tuffate in un mucchio di gioielli. Poteva esserci un fruscio di pioggia sulla finestra o anche il vento che sospirava e si infilava nelle fessure della casa come una chiave nella toppa. Ma io non mi lasciavo ingannare da questi suoni. Il palpito materno del mare si beffava di tali imitazioni. Simile a una donna introversa, nascondeva molte cose. Aveva molte facce, molti veli delicati e terribili. Parlava di miracoli e di distanze. Se sapeva adulare, sapeva anche uccidere. Un giorno, quando stavo appena imparando a camminare a quattro zampe, la mamma mi depose sulla spiaggia per vedere cosa ne pensassi. Mi buttai a capofitto verso l'onda che arrivava e stavo per attraversare la muraglia verde quando... lei mi acchiappò per i piedi. Mi domando spesso che cosa sarebbe accaduto se fossi riuscita a perforare quello specchio. Le mie branchie infantili sarebbero entrate in azione e avrebbero portato sale nel mio sangue. Per un certo tempo non credetti né in Dio né in Babbo Natale, bensì nelle sirene. Mi sembravano logiche e possibili quanto il fragile ramoscello di un cavalluccio marino nell'acquario dello zoo, o le razze nelle reti di bestemmianti pescatori della domenica, razze che sembravano vecchie federe dalle tumide e invitanti labbra femminili. E ricordo mia madre, anche lei ragazza di mare, che leggeva a me e mio fratello, nato più tardi, qualche brano dal Tritone innamorato di Matthew Arnold. Caverne cosparse di sabbia, fresche e profonde, dove i venti dormono tutti, dove luci smorzate tremolano e scintillano, dove l'alga salata ondeggia nella corrente, dove gli animali marini disposti intorno pascolano nella melma, dove i serpenti di mare si attorcigliano, asciugano la loro corazza e si crogiolano nell'acqua salmastra, dove le grandi balene avanzano veleggiando. Veleggiano e veleggiano ad occhi aperti, attorno al mondo, per l'eternità. Mi accorgevo di avere la pelle d'oca, senza una ragione, dato che non avevo freddo. Era forse passato un fantasma su di noi? No, era stata la poesia. Una scintilla si era staccata dal poeta e mi aveva dato una scossa gelida. Avevo voglia di piangere. Mi sentivo molto strana. Avevo scoperto un nuovo modo di essere felice.